Falsa stagione. Lo stormo di storni ritorna e reinventa i ventagli. Quest'anno l'inverno è un inganno, un tempo sospeso che non offre spiragli. Non cede all'affronto l'autunno del nostro scontento. Nel tepore la terra è inzuppata di pianto. Lo stormo di storni si affida all'infida mitezza. In proteiformi volute procede la sincronica danza. Del gelo non teme il ritorno, ma gode l'effimero incanto. La terra è una spugna macerata dall'avido pianto. Lo stormo di storni ritorna, reggimento fruttuante. Non teme l'assalto del ghiaccio, ma la grigia cornacchia gracchiante.